Laura l'ho conosciuta che era quasi una bambina, piccolissima, bellissima. L'abbiamo vissuta la nostra storia come se fosse una cosa importantissima dal primo giorno, forse per me un po' meno. Però col tempo, più il tempo è passato, più ho capito che Laura era la ragazza della mia vita. Non è mio marito ancora, eh? Ci siamo conosciuti nel lontano 21 gennaio 2004. Tutto per volere non suo, ma mio. Quindi all'inizio è stata un po' una catastrofe perché non mi calcolava proprio, non mi voleva proprio. Dopo 9 mesi ci siamo messi insieme. Dopodiché ha iniziato a lasciarmi, prendermi. Fin quando all'incirca da 5 anni che non mi lascia. È fantastica, una ragazza fantastica, dolce, spontanea. Tantissimi pregi, c'è anche qualche difetto. Però tantissimi sono i suoi pregi. Siamo arrivati a questo punto, quindi speriamo che vada tutto bene. Pregi so che darebbe la vita per me. So che sta male se io sto male. Difetti, troppo pesante. Io sono un po' una libertina. Però anche lui lo è. Ma lui è un attimo un po' più posato di me. Take a breath. Take a long look around before you step, 'cause the tide is coming, swallowing the ground. And there's no way to tell if we will drown tonight, or we'll be found tonight. Come in close. If the current gets us, then it gets us both. We can't wait.
creeping in, illuminates our skin. We watch the day go by, stories of what we did. It made me think of you, it made me think of you. Under a trillion stars, we danced on top of cars, took pictures of the state, so far from where we are. They made me think of you, they made me think of you. Skin to skin,